Porsa europee positive al termine di una giornata in alta lena sulla scia dei dati del mercato del lavoro americano e la scommessa dei listini per un rallentamento nei tagli al programma di acquisto di bond della Fed. A Milano il Futsimib guadagna lo 0,96%, la migliore è invece Madrid che avanza di oltre un punto percentuale, mentre Parigi e Francoforte crescono rispettivamente dello 0,96% e dello 0,49%. In Italia lo spread BTP Bund cala a 203 punti base, con rendimento del decennale al 3,7%. A Piazza Fari brillano i titoli legati alla galassia della famiglia Berlusconi, Mediaset per le prospettive del mercato pubblicitario e Mediolanum dopo i report positivi di Citigroup. Molto bene Buzzi Unicem sulla scia dei dati preliminari per il 2013.